Buon pomeriggio amici della MotoGP, il nostro amico è grandissimo appassionato di motociclismo, Antonello Albanese, ci dice la sua sul dopo gara sprint di Brno. Raga, ma avete visto quello che ha fatto Marc Marquez? È stato dietro per aumentare la temperatura. Ma stiamo scherzando? Un genio, Raga, un genio. non ne sta per nessuno, ve lo dico in salentino. Non ce n'è per nessuno. Ciao! Ciao a tutti e continuate a seguirci. Ciao, viva la MotoGP, lo sport più bello del mondo. Ciao!